perché sennò sennò non saremmo quali che siamo non ce la prendi assolutamente io non riesco no, ascolta è legno è legno e ora? e ora? ci avrei scommesso che faccia col verso qua ci avrei neanche tenerla lì neanche da qua si da qua si da qua si che cacchia c'è il campanello è la moto che non viene c'è anche l'uva cosa volete di più dalla vita?